Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui oggi per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo Esodo dal capitolo 35 fino a Levitico capitolo 19. Non studieremo tutti i capitoli precisamente, studieremo soltanto quelli che il programma Vieni Seguimi ci ha consigliato di studiare. Ok? Mentre leggevo queste scritture c'è una riflessione che ho fatto, no? E come poteva Dio rendere santo un popolo che ha vissuto 400 anni nella schiavitù, che ha vissuto in un paese in cui la cultura ha modellato il loro cuore, la loro mente? Come Dio poteva rendere santo un popolo che, nonostante tutti i miracoli che hanno visto, hanno desiderato di tornare in Egitto, di tornare nel paese della schiavitù? Per volte possiamo pensare che è impossibile, ma non lo è. Come Dio ci insegna in Dottrina e Alleanze, Lui è capace di renderci santi, di santificarci. E vorrei iniziare la lezione vedendo questo percorso di santificazione del popolo di Israele. Ok? Qui inizieremo in Esodo 35. La tragedia, possiamo dire così, no, del vitello d'oro è ancora fresca nella mente del popolo. Le tavole che sono state rotte, la vergogna, è tutto recente. Ma vediamo che il nostro Dio è un Dio misericordioso, un Dio generoso. E vediamo quello che fa, che chiede al popolo per aiutare questo popolo a essere santi, essere santo, no? Un popolo santo. E per non perdere altro tempo iniziamo subito, qui nel capitolo 35. Okay? La prima cosa che fa Dio è chiedere a loro, no? Mosè inizia nel versetto 4, dice così: poi Mosè parlò a tutta la comunità dei figli di Israele e disse questo è quello che l'Eterno ha ordinato. Prelevate da quello che avete un'offerta all'Eterno. Chiunque è di cuore volenteroso recherà un'offerta all'Eterno, oro, argento, rame, e continua la lista. Ok? La parola, o le due parole, il cuore volenteroso in ebraico, è nediv lev, è un cuore nobile, generoso, un cuore che dà non per obbligo, ma non perché deve qualcosa, ma lo dà per amore, lo dà perché vuole contribuire, aiutare. Okay? Quindi vedremo poi qui nel versetto 21 la risposta, come reagisce questo popolo. No? E vediamo qui nel versetto 21, dice così: e tutti quelli che erano spinti dal proprio cuore e tutti quelli che il proprio cuore rendeva volenterosi, che il proprio spirito rendeva volenterosi, vennero a portare l'offerta all'Eterno per l'opera della tenda di convegno, per il suo servizio e per i parametri sacri. Tutti quelli che erano spinti dal proprio cuore e tutti quelli in cui il proprio spirito rendeva volenterosi vennero e contribuirono. E vedremo il risultato nel capitolo 36. Qui, nel capitolo 36, vediamo qui: il popolo portò molto più di quel che bisogna per eseguire i lavori che l'Eterno ha comandato di fare. C'era tanta donazione che Mosè ha dovuto dire al popolo: basta, abbiamo già ricevuto troppo, più di quello che avevamo bisogno. No? Allora Mosè dette questo ordine, che fu bandito per il campo: né uomo né donna faccia più alcun lavoro come offerta per il santuario. Così si impede che il popolo portasse altro. Il popolo ha donato tantissimo, sai? E mi ha fatto pensare quando è stata l'ultima volta che ho visto qualcosa del genere, sai? Un eccesso di generosità. Mentre mi preparavo per i video di questa settimana, ho ascoltato un video di un ragazzo brasiliano che fa dei video simili a questi che faccio io. E lui ha condiviso la storia della costruzione del Tempio di São Paulo, in cui i membri a São Paulo hanno donato tanto per la costruzione del Tempio. Poi vediamo oggi come i membri sono generosi con le offerte di digiuno,
che aiuta, no? E vediamo i programmi della Chiesa, vediamo nella conferenza generale, no? Nel rapporto che fanno, come viene usato i soldi per aiutare le persone in difficoltà. Sai, ma quando è stata l'ultima volta che io personalmente ho visto un eccesso di generosità? Sai, questa domanda mi ha fatto riflettere. Perché se io non sto vedendo un eccesso di generosità, vuol dire che io non sono generoso. Sai, che devo migliorare in questo aspetto, essere ancora più generoso, donare ancora di più e contribuire ancora di più all'opera del Salvatore. Sai, è una riflessione che tutti quanti possono fare. Pensare quando è stata l'ultima volta che ho visto, che ho vissuto un eccesso di generosità. Poi, tornando al capitolo 35, ok? Vorrei leggere insieme a voi, qui alla fine. Poi arrivano i figli, no? Mosè dice ai figli di Israele, e dice così, no? Vedete, l'Eterno ha chiamato per nome Bezaleel, figlio di Uri, figlio di U, della tribù di Giuda, e lo ha riempito dello Spirito di Dio, di abilità, di intendimento e di conoscenza per ogni sorta di lavoro. Parola per parola, dello Spirito di Dio, di sapienza, di intelligenza, di scienza, fu riempito quest'uomo. La sapienza del cuore e i loro talenti non erano autosufficienti, no? Non erano da loro questi doni. È stato un regalo, un dono da Dio, no? Usato per costruire qualcosa di molto sacro qui. E la domanda per noi è, okay, la riflessione che possiamo fare vedendo questo. Sappiamo che Dio dà dei doni anche a noi oggi per contribuire all'edificazione di Sion. Quindi, cosa ti ha dato il Signore? Talenti, risorse, tempo, e come stiamo, no, usando questo? O come Dio ci sta chiedendo di usare questo nella sua opera? Per molto tempo pensavo di non avere alcun dono, sai? Vedevo mia sorella, mio fratello, mia madre, che erano estremamente bravi, avevano dei doni incredibili. Marcella, quando è tornata in chiesa, ha imparato a dirigere subito. Thiago era molto bravo nel rapporto, no, con i giovani, quindi era sempre lì a coinvolgere i giovani. Mia madre era una donna che è stata subito chiamata a presentessa alla società di soccorso, quindi sai, era di una generosità eccessiva, no? Come dice qua, un eccesso di generosità. E mi domandavo, dai, a cosa sono bravo? Cosa posso contribuire? Cosa posso fare? Sai, ogni tanto mi viene questo in mente ancora, sai, come posso contribuire? Quali sono i miei doni, i miei talenti che il Signore vuole che io migliori, che io usi per contribuire nella sua opera, nella sua casa. Quindi, come possiamo usare i nostri doni? Come ha usato qui Bezaleel per costruire qualcosa di molto sacro, molto importante. Quindi vorrei continuare la lezione qui. E abbiamo visto adesso che alcune persone hanno ricevuto dei doni per costruire e arriveremo al punto della fine della costruzione del Tempio. Ok? Quindi vorrei saltare fino al capitolo 40 insieme a voi. Qui ci siamo. Ok? Andiamo fino al versetto 34. Qui vediamo cosa succede appena il tabernacolo è finito, no? Ogni oggetto è già nel suo posto, ogni dettaglio è seguito esattamente come il Signore aveva comandato. E questo è molto importante capire qui, ok? Nel versetto 34 dice così: allora la nuvola coprì la tenda di convegno e la gloria dell'Eterno riempì il tabernacolo. Kavod è la parola, la gloria del Signore.
letteralmente il peso della sua presenza. Non è una metafora, è una realtà. Dio era nel mezzo del popolo. La stessa nuvola, la stessa nube, no? Che aveva guidato Israele fuori dall'Egitto, ora abita in mezzo a loro. Dio aveva mantenuto la sua promessa. Ma c'è qualcosa di molto più profondo qui, sai? Quando Giovanni scrive, no? Nel suo Vangelo, il Verbo si fece carne e abitò tra noi. In Giovanni 1, nel capitolo 1, versetto 14, il verbo greco che usa è ischenò, letteralmente piantò la sua tenda tra noi. È la stessa radice semantica del tabernacolo. Gesù Cristo è il tabernacolo definitivo. Lui è la presenza di Dio in mezzo all'umanità. E ogni oggetto del tabernacolo punta a Cristo. L'arca dell'alleanza. Ah, c'ho qui. Sai, mia madre in viaggio recente a Israele mi ha regalato questo. Questa è l'arca dell'alleanza, il candelabro, poi l'altare degli olocausti, la conca con l'acqua. E tutto questo ha un simbolismo, ha un significato. Per esempio, l'arca dell'alleanza è la presenza di Dio, no? Il luogo della misericordia. Il candelabro, Gesù Cristo, io sono la luce del mondo. Può significare pure le preghiere del popolo che salgono al cielo. L'altare degli olocausti, no? Il sacrificio espiatorio, Gesù Cristo. La conca con l'acqua, chi beve dell'acqua che io gli darò non avrà mai più sete, sai? Tutto punta a Gesù Cristo qui. Il tabernacolo non era solo una tenda elaborata, era praticamente un testo illustrativo, no? Di Gesù Cristo, perché esattamente tutto puntava a Gesù, tutto. Ora, siamo qui nell'ultimo capitolo di Esodo e entriamo ora in Levitico. E capisco che può sembrare difficile il libro di Levitico, no? Sono sacrifici di animali, sangue, rituali, ma restate con me, ok? Per questo, e perché? Perché questo è forse il simbolismo più potente di tutto l'Antico Testamento, sai? Vedremo che tutto qui punta a Gesù Cristo, tutto qui possiamo trovare Gesù Cristo praticamente in ogni versetto nel libro di Levitico. Ovviamente ci sono riti, cose che non seguiamo più, che non c'è più bisogno, ok? Ma in quel periodo, in quel contesto era necessario. Va bene? Quindi andiamo a Levitico. Siamo arrivati. Levitico 1, no? L'olocausto, in ebraico, olà, dal verbo salire, che il sacrificio che sale verso Dio significa, no? E vediamo qui che l'animale che deve essere sacrificato, no? Nel versetto 3 dice, no? Senza difetto, no? Un animale tamin, l'animale deve essere tamin, senza macchia, integro. L'adoratore pone la mano, ok? Qui e poserà la mano sulla testa dell'olocausto, il quale sarà accettato all'Eterno per fare l'espiazione per lui. Poi nel capitolo 4 di Levitico vediamo che appena arriviamo continuo, okay? Che il sacrificio è per il peccato, no? Mancare il peccato, no? Può significare mancare il bersaglio, no? Sbagliare. Peccare non è solo forse fare cose cattive, no? Ma è perdere la direzione, allontanarsi da Dio, dal centro, da quello che abbiamo come obiettivo, no? E il sommo sacerdote che compie il rito, l'ordinanza, è chiamato Kahoken Meshiach, il sacerdote unto, il Messia sacerdote, no? Meglio dicendo, no? Cristo è esattamente questo. Cristo è il Messia sacerdote, quello che ha pagato per tutto, quello che compie ogni giustizia.
quello che ci purifica, che ci rende santo. E possiamo essere resi santi soltanto tramite Gesù Cristo. Poi facciamo un salto qui e andiamo al capitolo 16. In tutto il Levitico, no, ci sono insegnamenti, per esempio, no, il popolo ha vissuto, come ho detto all'inizio, per 400 anni, no, in Egitto. E avevano assorbito molto dalla cultura egiziana. E qui, in tutti questi capitoli che non stiamo leggendo, ovviamente, il Signore insegna a questo popolo a come vivere nuovamente, no? Ha iniziato con i 10 comandamenti in Esodo, poi qui ha insegnato la dottrina, qui i principi, possiamo definire così, no? Perché il comandamento, la dottrina è una sola, i principi possono cambiare col tempo, secondo la necessità. Okay? Quindi arriviamo qui, nel Levitico 16, e qui c'è il giorno dell'espiazione, okay? Lo Yom Kippur, è il giorno più sacro dell'anno per gli ebrei. E Aarone prende 2 capri, okay? Il primo viene sacrificato, il suo sangue è portato nel Santo dei Santi, nella stanza più sacra, okay? E il secondo, il capro espiatorio, Aarone pone le mani, okay, sulla sua testa, confessa tutti i peccati di Israele e il capro viene mandato nel deserto, portando via i peccati del popolo, no? Sono 2 aspetti dell'opera di Cristo, okay? Il primo capro soddisfa la giustizia e il secondo capro manifesta la sua misericordia. Okay? C'è una scrittura in Salmi, nei Salmi, no? In quanto Oriente è lontano da Occidente, così è allontanato da noi le nostre trasgressioni. Possiamo leggere questo in Salmi 101, 12. E la lettera agli ebrei nel Nuovo Testamento, poi Cristo, sommo sacerdote, entra una volta per sempre nel santuario, non con il sangue di capri e di vitelli, ma con il suo proprio sangue. L'accesso a Dio, prima riservato solo al sommo sacerdote, una volta all'anno, è ora aperto a ogni discepolo di Cristo. Ogni persona che ha preso su di sé il nome di Gesù Cristo può accedere a questo. Ma cosa significa tutto questo per noi oggi? No? È la domanda che possiamo avere. Abbiamo visto sacrifici animali, la costruzione del Tempio. Come tutto questo rende santo? Come tutto questo può essere applicato a noi oggi? No? Testo Nefio, nel capitolo 9, risponde direttamente a questa domanda, no? Riassumendo la scrittura, dice così: non offrite più a me spargimenti di sangue, ma offrite per sacrificio un cuore spezzato e un spirito contritto. Terzo Nefio, capitolo 9, versetti 19 e 20. Il sacrificio richiesto da noi, richiesto da Cristo, è il nostro ego, la nostra resistenza, la nostra autonomia dal peccato e la disposizione a lasciare che Lui cambi non solo le nostre azioni, ma il nostro cuore, permettere che Dio cambi il nostro cuore. No? E Dottrina e Alleanza, nel versetto 64, nel capitolo 64, nel versetto 34, aggiunge, no? Il Signore non richiede l'opera delle mani agli uomini, ma la loro devozione. Questo è Yom Kippur personale di ogni discepolo di Cristo, il momento in cui, attraverso il pentimento sincero, ci avviciniamo al nostro sommo sacerdote e diciamo: porta i miei peccati a te, tu sei il mio sostituto, tu sei il mio capro espiatorio. E lui risponde come ha sempre risposto, con misericordia e grazia. Arriviamo adesso al cuore della lezione, no? Arriviamo adesso al capitolo 19 di Levitico. Qui ci approfondiremo un pochettino di più agli insegnamenti. Okay? Come vi ho detto, no? Sto qui solo per indicare, motivare lo studio personale. Okay? Iniziamo qui nel versetto 2, dicendo così: parla tutta la comunità dei figli di Israele e di loro: siate santi perché io l'Eterno, il vostro Dio, sono santo.
Levitico ci dà non una lista di comandamenti spirituali, sai, ma comandamenti concreti, vicini alla vita reale. Okay? Quindi molto di quello che c'è qui oggi è stato insegnato dal nostro Salvatore Gesù Cristo, perché in sintesi quello che impareremo qui è che la santità non è solo verticale, nel senso tra me e Dio, ok? È anche orizzontale tra me e le persone intorno a me, ok? Quindi rapporto con le persone intorno a noi. Quindi possiamo riassumere questo nei primi due comandamenti, come ci ha insegnato Gesù Cristo, no? Amare Dio e amare il prossimo. No, fa quasi una croce. La santità non è solo verticale, come vi ho detto, no? Non si può essere santi in isolamento. E Dottrina Alleanza 7 ci ricorda questo, no? Che il vero agente di questa trasformazione è Dio. Io sono capace di rendervi santi. Il soggetto è il Signore. La santità è un dono ricevuto, mentre noi facciamo la nostra parte con il cuore disposto. Quindi io sarò santificato, perché è un dono di Dio, ma devo fare la mia parte, devo avere un cuore disposto, un cuore spezzato, lo spirito contrito. E qui è la fine di questo percorso, sai? Dal tabernacolo nel deserto ai tempi moderni, dai sacrifici di animali al sacramento, dalla legge di Mosè all'espiazione di Gesù Cristo. Cosa è la riflessione finale può essere cosa dobbiamo lasciare dietro, no? Come Israele lasciò l'Egitto per fare spazio alla santità che il Signore vuole donarci. Cosa dobbiamo abbandonare? Il tabernacolo era costruito con cuori generosi. Il nostro cuore è pronto, siamo disposti, generosi, abbastanza. Gesù è il compimento di ogni simbolismo, prefigurazione di queste scritture. Egli è il nostro sommo sacerdote. È il nostro agnello senza macchia, la nostra luce, il nostro pane di vita. E per mezzo suo, solo per mezzo suo, possiamo davvero diventare santi. Qui, in Levitico 19, ci insegna a come dobbiamo trattare il prossimo, quali i comandamenti che dobbiamo osservare, come possiamo rispettare, no, il prossimo, come vi ho detto. Per esempio nel 13 non opprimerai il tuo prossimo e non lo deruberai di ciò che è suo. Il salario dell'operaio al tuo servizio non ti resti in mano la notte fino al mattino. Non maledirai il sordo e non porrai inciampo davanti al cieco, ma temerai tuo Dio. Io sono l'Eterno. Non odierai tuo fratello in cuor tuo, riprendi pure il tuo prossimo, ma non ti caricare di un peccato a motivo di lui. Non ti vendicherai e non serberai rancore contro i figli del tuo popolo, ma amerai il prossimo come te stesso. Io sono l'Eterno. Alzati dinanzi ai canuti, onora le persone del vecchio e temi il tuo Dio. Io sono l'Eterno. Quando qualche forestiero soggiornerà con voi nel vostro paese, non gli farete torto. Il forestiero che soggiorna fra voi lo tratterete come colui che è nato fra voi. Tu lo amerai come te stesso, poiché anche voi foste forestieri nel paese d'Egitto. Io sono l'Eterno, il vostro Dio. Mi piace come sempre finisce così, no? Io sono l'Eterno. Vorrei concludere questo video, ok? Ringraziando a voi che avete guardato fino alla fine. Vi invito a condividere questo video, ok? Con i vostri amici, nei gruppi della società soccorso, del quorum, con tutti quanti. E vi lascio questo video nel sacro nome, ok? Queste parole, non video, le parole
l'insegnamento e la mia testimonianza. Nel sacro nome di Gesù Cristo. Amém.